gioanna la dove lenta appare la città poco distante ti conduce pensoso con passi irregolari alla spiaggia ogni sera la tua mano acerba si perde nella sua e da vecchio uomo deluso in silenzio esprime la stanchezza del tempo l'ambra condotta dal mare si disperde tra i cespugli in colore il baltico si allinea subendo il peso dei venti di troppe attese troppe fatiche ancora non conosci la forza distruttiva degli offese non comprendi la rumorosa accettazione delle ferre determinazioni qualunque paese dalla fantasia senza nazionalità le tracce bionde i colori del fiocco ti connotano corri gioanna tra gli arbusti e l'aria impetuosa del nord urla gioanna al baltico di non cedere alla pressione del vento hai ancora tanta voce non scordare le luci cupe che fievoli vedi la sera accendersi nei dintorni di danzica poi c'è un topo di ampio di luci